13 Dicembre Preghiera a Santa Lucia Per illuminare il tuo cammino di vita, rivolgiti a lei. La preghiera a Santa Lucia è un atto di devozione profonda verso questa Santa Patrona venerata in molte parti del mondo. Santa Lucia è conosciuta per la sua speciale intercessione per la vista, i ciechi e coloro che lottano con problemi agli occhi. La sua figura è avvolta da una luce mistica, simboleggiando la chiarezza e la guida spirituale. Questa preghiera è un richiamo alla luce e alla visione, sia fisica che spirituale, che ci aiuta a vedere il mondo con occhi aperti, riconoscendo la bellezza e la bontà che ci circondano. Questa preghiera ci invita a cercare la luce divina nei momenti bui. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Santa Lucia, celeste e benedetta, protettrice della vista e della luce, ascolta la mia preghiera con amore e grazia. Ti prego, Santa Lucia, intercedi per me presso il Signore, portatore di ogni luce. Affinché io possa vedere con chiarezza non solo con gli occhi, ma anche con il cuore. Guidami, Santa Lucia, lungo il cammino della verità e dell'amore. Dona la tua protezione agli occhi stanchi e alle anime bisognose di luce interiore. Illumina la mia strada, o Santa Benefattrice, e allontana da me ogni oscurità. Ti prego, Santa Lucia, concedimi la grazia di vedere la bellezza del mondo. Di riconoscere il bene negli altri, e di contemplare la gloria di Dio. Con la tua intercessione, possa la mia vista essere chiara e luminosa, dentro e fuori. Santa Lucia, prega per noi e guida i nostri passi. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Nel nome del Padre, del Padre, del Padre, del Padre.